5 sinistra 5 in destra 3 diventa 2 taglia sinistra 3 in tornante sinistro in destra 3 lunghissima continua al giallo destra 3 in sinistra 2 più in destra 4 in sinistra 3 subito destra 2 30 vista in tornante sinistro stretto ritardalo 20 destra 4 30 sinistra 5 subito destra 4 e subito occhio tornante destro 50 vista destra 4 e agli alberi sinistra 4 in allaringhiera tornante sinistro in sinistra 4 in destra 3 in sinistra 4 in destra 3 meno in sinistra 3 più 30 e accenno sinistro e subito occhio destra 3 30 e sinistra 3 salta in destra 4 meno 20 all'albero sinistra 2 apre 20 destra 4 lunga destra 4 lunga 20 e sinistra 4 subito destra 4 subito sinistra 5 10 e sinistra 5 30 e destra 5 20 e destra 3 più 30 ai pali sinistra 4 in destra 3 più in sinistra 5 in accenno sinistro e subito destra 3 meno in sinistra 3 in occhio destra 4 meno lunga sconnessa e occhio sinistra 3 più 10 e sinistra 3 più in occhio destra 2 20 sinistra 2 in destra 2 gira sinistra 3 30 ai pali sinistra 3 meno in destra 4 occhio subito sinistra 4 e subito sinistra 3 lunga 20 e destra 2 in all'albero sinistra 3 20 e taglia a destra 3 meno subito sinistra 3 subito taglia a destra 2 e al palo sinistra 2 in taglia a destra 2 in sinistra 3 e sporca a destra 2 e subito inversione sinistra bravo meno 4 sinistra 2 andiamo 20 destra 3 e subito sinistra 2 subito destra 3 in sinistra 3 più 2 tempi chiude taglia 3 più 2 tempi chiude taglia subito agli alberi destra 2 e sinistra 4 lunga in agli alberi destra 2 20 sinistra 2 20 destra 3 destra 3 in destra 3 meno e subito sinistra 2 gira sinistra 2 gira subito destra 2 più 20 e destra 4 in occhio sinistra 2 e destra 4 in destra 3 in sinistra 3 in destra 2 più 30 destra a vista e allo spiazzo destra 3 sinistra 5 30 all'albero destra 5 in sinistra 5 in destra 5 in sinistra 4 e occhio diventa 3 alblu taglia molto in destra 4 in sinistra 4 meno in sinistra 4 doppia e subito destra 3 e sporca taglia sinistra 4 molto sconnessa taglia molto sconnessa 30 destra 4 e sporca taglia sinistra 3 sinistra 3 sporca taglia in destra 3 e subito sinistra 4 in occhio destra 2 più 20 destra 3 e subito taglia sinistra 3 più 20 e occhio sinistra 2 subito molta attenzione molto rotta salta destra 3 e sinistra 4 lunga 20 destra 2 più in sinistra 4 meno sinistra 4 meno in destra 3 subito sinistra 4 e occhio taglia sinistra 2 più in destra 3 due tempi lunga e occhio interno sinistra 3 meno in destra 3 sinistra 4 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.